Voi te che cos'ha la bicicletta? Andrea Non c'è niente E ora, il nostro amico ha offerto un'ombra e il suo tempo può andare E siamo a posto Ok Va bene Ha fatto un altro caso? Ti ho domandato qualcosa? Ho fatto mettere il culo Milano No Mi Ti no mi C'è anche pisciato adesso Ti no mi Ti pisa meglio Mi Vabbè la cosa che voglio E non c'è nessun problema Che cosa vuoi dare Tutto quello che era giusto Dopo fai facebook ancora? Ma questo che hai fatto la bicicletta? Non ti interessa? Non ti interessa? Attualmente non ti interessa? Luca? Ora che bella di Dio Cano Ora che quando ti vedi che ti butti l'acqua La prima frenata e la seconda Ti devi andare piano Perché Dio Can va via dritta Eh ma via dritta Si eh Umbliacca io no Ok Ti no Dio Can sento il meglio ti Perché ti vieni dalla Cina? Ti ho detto Ti ho detto Devi frenare piano Io ho fatto l'ubliacca Ho fatto l'incidente Ma allora No Tu sembri l'incidente Non c'era la macchina patente E io ce l'ho Mi Anche del 77 Dio Can che ho la patente mia Si però l'ubliacca ho tirato via Ah no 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 Sfancuro Perché Mi avevamo nella casa Una vacca E andava bene così